Alepi, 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 Ale Vantane e Gigolò dovremmo sentire l'applauso di Rubbi Lucci eh ma non dai se solo per pochi e quelli che hanno preso il biglietto hanno fatto bene perchè i quelli che stanno fuori andassero da The Cazzo di dare a loro da questo momento speciale in poi io sono molto felice perchè era molto tempo che facevo una serata a Roma la mia città che amo con questo dj ma l'ho fatto in altra città signori e signori da questo momento in poi di Rubbi Lucci e Flores presenta in esclusiva a Alan Nano Giles Spacaguto Signore Alan Giles Grazie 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 Simone Non lo dico più Simone Non lo dico più Non voglio Giante Votro di te Ce la fa la Siberenza Dovete chiamare il SW8 della FDI La ragazza di TV Buonanera Le mani al cielo Il Il Grazie